Buongiorno ragazzi e buon inizio settimana. Oggi è lunedì e in questo video voglio mostrarvi come utilizzare le pose di Kim Kardashian che vi ho mostrato nel video precedente. Nel frattempo ho disegnato altre pose con il volto di Ariana Grande. Trovate tutti i miei lavori sul mio negozio Etsy, quindi troverete disponibili anche le pose con il volto di Ariana Grande. E appunto ho deciso in questo video di farvi vedere come si possono utilizzare queste pose già pronte, che potrebbero essere veramente un grandissimo aiuto e risparmiare una marea di tempo. Come potete notare, l'illustrazione è composta su diversi livelli, questo proprio per permettervi di poter disegnare tranquillamente degli abiti sopra questa illustrazione. Anche la testa è separata dal corpo proprio per permettervi di poter disegnare anche delle nuove capigliature sopra il volto. Il line art è separato dal livello della pelle proprio perché se in caso dovete disegnare un abito o qualsiasi cosa avete la possibilità di cancellare solo il pezzettino del line art nel punto dove magari non vi interessa o vi dà fastidio. Quindi io creo un nuovo livello e inizio a disegnare l'abito. Dato che ho il figurino spostato sulla sinistra nel mio caso, vi mostro come poter spostare tutto il disegno collegando i livelli senza però unirli. Vi posizionate su un livello, con la penna fate uno swipe verso destra, selezionate quindi tutti i livelli che compongono l'illustrazione, andate sulla freccettina e vi spostate dove volete. Come vedete i livelli in questo momento sono uniti perché voi li avete selezionati tutti e siete liberi di spostare tutti i livelli tenendoli appunto uniti. Con questo passaggio potete anche ridimensionare tranquillamente tutto in base alle vostre esigenze. Ritornate di nuovo sui livelli e li deselezionate e vi riposizionate sul livello dove dovete iniziare a disegnare. Ora vi mostro una cosa bellissima di questo nuovo aggiornamento. Ora abbiamo la possibilità di salvare le dimensioni dei pennelli che preferiamo. Come potete vedere, quando io mi sposto sulla barra della dimensione del pennello, di fianco potete notare che c'è un simbolo più. Se voi cliccate sul simbolo più in automatico vi salva la dimensione del pennello che voi preferite. Ad esempio io voglio salvarmi il pennello con la dimensione del 3%, clicco sul simbolo più e come vedete qui sulla barra si evidenzia in blu questa dimensione. Questo se voi spostate la dimensione avete questo trattino sul punto dove voi avete appunto salvato la dimensione, quindi per ritornare in quel punto ci tornate sopra. Quando quel trattino ridiventa blu in automatico voi sarete sulla dimensione esatta del pennello che avete salvato. Se invece lo volete eliminare vi basta cliccare sul simbolo del meno e in automatico lo avete eliminato. Penso che si possano salvare più dimensioni, sì, potete salvare tutte le dimensioni che volete. Sto facendo un abito con base trasparente, quindi io procedo in questo modo. Per cercare di far sembrare il più realistico possibile l'effetto dell'abito trasparente e le varie sovrapposizioni in vari punti del tessuto, io procedo così.
Su un livello faccio una prima campitura di colore che poi vado ad abbassare l'opacità. Su un nuovo livello vado a creare le ombre e imposto il filtro moltiplica in modo tale da agevolarmi la colorazione e renderla il più realistica possibile, perché ovviamente quando un tessuto è trasparente, in alcuni punti dove ovviamente si sovrappongono gli strati sarà ovviamente più scuro in quel punto, e quindi procedendo con questo tipo di colorazione secondo me si riesce ad ottenere l'effetto il più verosimile possibile. Come potete notare, ho aggiunto anche i capelli. Questo per mostrarvi che è veramente molto semplice aggiungere dei nuovi elementi. Nel frattempo vi saluto perché non so se il video terminerà qui. Per evitare di non salutarvi, io adesso vi mando un grossissimo bacio. Spero che questa illustrazione vi sia piaciuta e soprattutto spero di avervi fatto capire come utilizzare queste pose. Bene ragazzi, il video termina qui, noi ci vediamo in un prossimo video. Ciao ragazzi!